Viola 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 Spingere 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 Amico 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 Vivere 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 Venire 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 Assetato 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 Facile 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 Orecchio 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 Gli Sport Gli Orecchio Gli squad Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Giallo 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 Viola Viola Spingere Amico Amico Vivere Vivere Venire Venire Assetato Assetato Facile Facile Orecchio Orecchio Gli sport Gli sport Giallo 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 Nonna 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 Brutto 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 Volare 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 Lezione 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 sotto gamba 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 assente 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 infornare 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 scrivi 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 nonna brutto brutto volare volare lezione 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 sotto sotto gamba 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 assente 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 scrivi scrivi indossare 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 soffio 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 naso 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 leone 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 sono leone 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 presto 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 mangiare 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 bellissimo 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 fare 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 chiamata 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 naso leone leone dormire dormire giacca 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 presto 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 compit essa si e per mangiare chiamata dai un'occhiata dai un'occhiata magro alto mettere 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 colore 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 calzini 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 insieme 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 il giro il giro il giro il giro patata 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 lode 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 magro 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 alto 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 mettere mettere colore fil colore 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 insieme il giro patata lode giovane giovane madre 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 bollire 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 o rompere o rompere o rompere o rompere figlia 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 o rompere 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 presente giovane giovane madre madre bollire bollire rompere rompere figlia figlia triste triste capire capire marmellata marmellata nel nel presente presente speranza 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 lungo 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 aperto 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 affamato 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 basso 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 mano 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 mai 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 aperto sedia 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 berretto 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 speranza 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 lungo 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 aperto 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 affamato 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 bere medretto وہ Basso. Basso. Mano. Mano. Mai. Mai. Sedia. Sedia. Berretto. Berretto. Bicicletta. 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 Squillare. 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 Gatto. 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 Dipingere. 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 Gomito. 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 Perdere. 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 Serpente. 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 Pagminto. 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 Prima. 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 Cane. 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 Bicicletta. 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 Squillare. Squillare. Gatto. Gatto. Dipingere. Dipingere. Gomito. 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 Perdere. Perdere. Serpente. Serpente. Pavimento. Pagminto. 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 piccolo piccolo tirare tirare debole aspro aspro rana rana sempre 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 riposo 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 vicino vicino borsa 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 piccolo piccolo tirare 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 debole debole aspro aspro genito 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 rana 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 sempre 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 riposo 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 studia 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 abiti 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 stoma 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 costo stoma stoma GIOCARE ANIMALE SCUSA Scusa Molto Molto Morire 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 Bene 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 Dado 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 Studia Abiti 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 Stomaco Stomaco GIOCARE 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 Molto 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 dire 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 interruttore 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 dietro a dietro a dietro a dietro a pranzo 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 lavaggio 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 partire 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 avere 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 Punto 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 Bagnato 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 Sentire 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 Dire Dire Interruttore Interruttore Dietro a Dietro a Pranzo Pranzo Lavaggio Lavaggio Partire Partire Avere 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 Punto Punto Bagnato Bagnato Sentire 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 Vecchio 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 Dispessore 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 Marrone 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 il petto invitare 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 topo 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 raccontare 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 caramella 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 vecchio vecchio dispessore dispessore presto presto marrone marrone visita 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 il petto il petto invitare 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 topo topo raccontare raccontare caramella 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 Pagare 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 Risposta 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 Figlio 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 Lento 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 Insegnare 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 Cucinare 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 Verde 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 Bocca Bocca In giro In giro In giro In giro In giro Provare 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 Pagare Pagare Risposta Risposta Figlio Figlio Lento Lento Insegnare Insegnare Cucinare Cucinare Verde Verde Bocca Bocca In giro In giro Provare Provare Inviare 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 Riso Riso A rizzo Riso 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 Gi毛 like Riso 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 cucciolo posta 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 latte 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 bisogno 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 friggere arrivo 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 inviare riso riso uovo uovo cucciolo cucciolo posta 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 latte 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 fatte bisogno bisogno friggere friggere arrivo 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 sudarsi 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 crescere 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 mostrare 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 Cantare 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 Insegnante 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 Manzo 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 Corto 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 Sandwich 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 camicia conservare conservare crescere notare mostrare mostrare cantare cantare insegnante insegnante manzo manzo corto sandwich sandwich camicia camicia conservare conservare leggere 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 aiuto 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 tigre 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 amaro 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 piede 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 pulito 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 r野 raccogliere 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 Fiore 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 Catturare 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 Leggere Leggere Aiuto Aiuto Tigre Tigre Veloce Veloce Amaro Amaro Piede Piede Pulito Pulito Raccogliere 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 Fiore Fiore Catturare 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 Correre. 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 Sicuro. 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 Disegnare. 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 Solo. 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 Ventoso. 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 Gesso. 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 Giù. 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 Volpe. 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 Acqua. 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 Asciutto. Asciutto. Correre. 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 Sicuro. Sicuro. Disegnare. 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 Solo. Solo. Ventoso. Ventoso. Gesso. Grotto. Gesso. Giù. Perciò. Perciò. Volpe. Volpe Acqua Acqua Sia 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 Tenere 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 Parlare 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 Lavoro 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Arrabbiato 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 Simpatico Orso Orso Braccio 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 Volere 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 Sia Sia Tenere Tenere Parlare Parlare Lavoro Lavoro Dito del piede Dito del piede Arrabbiato Arrabbiato Simpatico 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 Orso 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 Braccio Braccio Volere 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 Libro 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 Collo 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 Inizio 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 Adesso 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 Rosso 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Ottenere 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 Grido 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 Dove Dove Danza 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 Libro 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 Collo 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 Inizio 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 Adesso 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 Dove Dove Danza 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 Nuvoloso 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 Povero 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 Può essere Può essere Può essere Può essere autunno occhio sorriso scarpe scarpe di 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 nuvoloso autunno occhio occhio sorriso sorridere sorriso sorridere scarpe scarpe di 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 dentista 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 uccidere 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 maiale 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 saltare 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 male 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 acquistare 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 Orologio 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 Dare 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 Porta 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 Dentista Dentista Uccidere Uccidere Blu Blu Maiale Maiale Saltare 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 Male Male Acquistare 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 Orologio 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 Dare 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 Porta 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 Cibo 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 Lieto Vendere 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 Piangere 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 Freddo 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 Poliziotto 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 Maiale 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 Attraverso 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 Cibo Cibo Appena Appena Lieto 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 Vendere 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 Piena Pieno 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 sognare pantaloni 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 righello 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 pallavolo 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 contento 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare camminare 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 portare tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico meteorologico forte Pepe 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 Sognare Pantaloni Righello Pallavolo Pallavolo Contento Contento Gomma per cancellare Gomma per cancellare Camminare Camminare Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Forte Forte Pepe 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 Colla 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 orrow Coyle Coniglie Coniglio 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 Amore. Mossa. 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 Sporco. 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 Famiglia. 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 Sensazione. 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 Piatto. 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 Tritare. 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 Corpo. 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 Colla. Colla. Coniglio. Coniglio. Amore. Amore. Mossa. Mossa. Sporco. Corpo. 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 Piatto Tritare Corpo Cucina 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 Ascolta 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Verdura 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 Dente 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 Ricco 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 Delfino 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 Grazie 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 Caldo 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 Ascolta Ascolta Prima colazione Prima colazione Verdura Verdura Dente Dente Ricco Ricco Delfino Delfino Grazie Grazie Caldo Caldo Quando Quando All'uno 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 Dopo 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 Stivali Ridere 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 Infermiera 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 godere nero nero viso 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 conoscere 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 allunno allunno dopo dopo stivali stivali ridere infermiera infermiera astuccio astuccio godere godere nero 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 viso viso conoscere conoscere spazzola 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 malato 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 riempire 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 Fino a Modificare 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 Cavallo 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 Scrivonia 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 Coltello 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 Costoso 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 Spazzola Spazzola Malato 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 Riempire Riempire Grande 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 Fino a Fino a Fino a Modificare Modificare Cavallo Cavallo Scrivonia Scrivonia Coltello Coltello Costoso Costoso Zio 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 Uzo Uzo Uso Uso Zucchero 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 arretrato prendere in prestito prendere in prestito formica formica preoccupazione preoccupazione pesce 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 dito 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 zio zio uso zucchero arretrato arretrato prendere in prestito prendere in prestito formica formica trova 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 preoccupazione preoccupazione pesce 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 nonno mucca pensare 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 contare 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 piace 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 pane pane impostato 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 spalla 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 nonno nonno mucca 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 pensare pensare contare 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 piace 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 chiedere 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 su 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 impostato spalla forchetta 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 pompiere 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 hanadra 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 fra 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 imparare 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 forbici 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 incontrare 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 difficile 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 trasportare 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 sopra sopra forchetta forchetta pompiere pompiere hanadra hanadra fra fra imparare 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 difficile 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 trasportare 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 Medico. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Aspettare. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Passaggio. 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 Dolce. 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 Prendere. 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 Capra. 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 Sfinire. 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 Pollo. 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 Medico. Medico. Tutti e due. Tutti e due. Aspettare. Aspettare. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Passaggio. Passaggio. Sfinire. Dolce. Dolce. Prendere. Prendere. Capra. Capra. Finire. Finire. Pollo. Pollo. Toccare. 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 Destra. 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 Taglio. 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 Arrendere. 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 Salato. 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 Vedere. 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 Indietro. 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 Cappello. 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 Bella. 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 Turno. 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 Toccare. Toccare. Destra. Destra. Taglio. Taglio. Rendere. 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 Salato. Salato. Vedere. Vedere. Indietro. Indietro. Cappello. Cappello. Bella. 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 Turno. Turno. Abbastanza. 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 Restare. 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 Padre. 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 Nipote. Mnipote Gonna Pollice Ginocchio Ginocchio Stare in piedi Stare in piedi Seguire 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 Cena Cena Restare Restare Padre Padre Mnipote Mnipote Ginocchio Ginocchio Stare in piedi Stare in piedi Seguire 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 Cena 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 Grigio Grigio Odiare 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 Calcio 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 Guarda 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 guidare spiacente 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 elefante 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 ancora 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 cravatta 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 grigio odiare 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 matita matita calcio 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 guarda guarda guidare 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 spiacente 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 elefante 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 elefante